Easy Go Ma sei sorda? La vuoi aprire con la cassa del cazzo? No signore Non hai il diritto di portarmi via questo denaro Lavorato solo da un pavagnato Non può farlo Cazzo di città Tu sei malato nel cervello Ti non capisci Io ti dico un fottuto proiettile in mezzo agli occhi Se non fai quello che ti dico ora Non dovrebbe rubare i miei soldi a seguito Non girare Quelli sono miei Vieni qui Ti ho detto di venire qui Fermo Ho le mani Sono quelle cazzo di mani e le sparo Niente panico restiamo calmi Nessuno vuole farti del male Ora noi ce ne stiamo tranquilli Ho una figlia Si chiama Jessica Cosa penserebbe Jessica se ti vedesse qui? Chieditelo Che le accadrebbe se tutto andasse storto? Tu non puoi sparare a nessuno Non è vero? Sono sicuro che possiamo trovare una soluzione Ok? Per ora non hai fatto niente di grave Metti via quella pistola Noi ci dimenticheremo di tutto E la storia è chiusa Torna a casa Niente di grave Merda amico Che cazzo credi che ci faccia qui? Ora fai la persona ragionella Metti via la pistola Ed esci con calma dal negozio Io e il mio amico qui ci dimenticheremo tutto E tu eviterai di mandare a puttare la tua vita Che no? E tu eviterai di mandare a puttare la tua vita